Un altro passo è stato fatto per terminare l'anello della linea 1 di Metro Napoli e rendere il trasporto pubblico sempre più efficiente. Oggi, 2 dicembre 2013, nasce la stazione di Piazza Garibaldi. Non i fasti delle bellezze artistiche delle stazioni dell'arte, ma un'atmosfera minimal che richiama gli ambienti delle grandi metropoli occidentali. Ora un mese di stop per le prove tecniche di sicurezza sul tratto Dante Garibaldi e il 30 dicembre la linea sarà regolare a partire da Piscinola. Presente il ministro per i trasporti e le infrastrutture Maurizio Lupi, che si è soffermato sull'importanza della congiunzione tra trasporto urbano e nazionale. Finalmente si collega una stazione con l'alta velocità, con i treni che collegano Napoli e la Campania a tutto il resto d'Italia con la città stessa, quindi si integra il trasporto nazionale con il trasporto comunale di una grande città. Napoli-Bari, noi dobbiamo vincere anche qui la scommessa di far sì che la Napoli-Bari non sia un progetto sulla carta, ma diventi una certezza di cantieri aperti e di realizzazioni. Circa l'importanza strategica per la Campania e Napoli, hanno invece parlato il governatore Stefano Caldoro e il sindaco Luigi De Magistris. Abbiamo voluto dare questo grande ossigeno, grandi risorse per la metropolitana per chiudere l'anello, quindi avremo anche la chiusura per la parte Capodichino e di Vittorio, quindi anche per il collegamento con le aree periferiche della città, quindi ci sarà tutt'uno, risposte a tutta la città, non solamente a una parte. Quindi noi ci crediamo in quest'opera, abbiamo dato risorse. Storica, perché questa stazione si aspettava da tanto, l'abbiamo fortemente voluta, oggi c'è il ministro, questo cambia il trasporto urbano su ferro nella nostra città, perché dopo 20 giorni circa di preesercizio ci sarà un treno ogni 7-8 minuti che andrà da Garibaldi a Piscinola per complessivi 30 minuti. Un risultato veramente storico, e storico è anche il finanziamento che abbiamo ottenuto, che ci consentirà di andare da qui, centro direzionale, Poggioreale, fino all'aeroporto di Capodichino.